Il degrado del dipinto fu dovuto in primo luogo alla tecnica impiegata da Leonardo per realizzarlo. Non si tratta infatti di un affresco, nel senso proprio del termine, eseguito mediante una rapida stesura di colore su intonaco fresco, dato che Leonardo, che poco amava la tecnica a fresco, lo dipinse a tempera su gesso asciutto, probabilmente per consentirsi successivi interventi di rifinitura. Come riferisce infatti il novelliere Matteo Bandello, testimone oculare del lavoro dell'artista, Leonardo era salito dal nascente sole sino all'imbrunita sera a non levarsi mai il pennello di mano, ma scordatosi il mangiare e il bere. Di continuavo a dipingere. Se ne sarebbe poi stato 2, 3 o 4 dì che non l'avrebbe messa mano e tuttavia dimorava talora 1 o 2 ore del giorno e solamente contemplava, considerava ed esaminando tra sé le sue figure giudicava. Poi preso tra subitanea ispirazione lo si vedeva asceso sul ponte a pigliare il pennello e 1 o 2 pennellate dare a una di quelle figure e di solito partirsi e andare altrove. La tecnica scelta, in concomitanza con altri fattori, determinò il rapido deterioramento della superficie pittorica. Lo conferma l'impietosa testimonianza di Giorgio Vasari, che nell'edizione giuntina delle Vite 1568 annota di aver veduto questo anno 1566 in Milano l'originale di Leonardo, tanto male condotto che non si scorge più se non una macchia abbagliata. Erano trascorsi circa 70 anni dall'esecuzione e la bellezza del dipinto leonardesco, aggiunge il Vasari, poteva essere apprezzata solo grazie a una fedele copia a olio fattane da un frate domenicano, un espediente reiterato nel tempo, poiché del dipinto furono realizzate numerose copie, onde conservarne la memoria in vista della paventata sparizione. Alla metà del Seicento Francesco Scanelli, l'autore del microcosmo della pittura, scriveva, forse calcando un po' la mano, che dalle poche tracce rimaste delle figure era arduo persino individuare il soggetto. Ad accelerare il degrado era stata certamente l'umidità della parete, esposta a settentrione. Inoltre un refettorio a causa dei vapori, dei cibi, dei fiati e della traspirazione degli utenti che quotidianamente vi si accalcavano. Non era certo l'ambiente più idoneo a garantire la conservazione di un'opera per sua natura tanto delicata. Ad apportare ulteriori danni vi furono senza dubbio i maldestri tentativi di sanare le cadute di colore e le ripetute ridipinture delle parti compromesse, eseguite sovente da pittori di scarso talento, con il risultato inoltre di alterare pesantemente la fisionomia generale del dipinto e le sembianze dei personaggi ritratti, sino a esiti addirittura caricaturali, come si poté verificare dal confronto con le provvidenziali copie pittoriche eseguite in precedenza e con alcuni disegni preparatori leonardeschi. Tra i personaggi più danneggiati dagli inopportuni restauri vi erano Pietro, Andrea, Giacomo minore e Giuda, alterati non solo nelle fattezze, ma anche nelle posizioni delle rispettive teste.
Non contribuirono certo a migliorare la situazione e l'occupazione del refettorio, adibito a bivacco, da parte delle truppe napoleoniche e soprattutto il bombardamento alleato nell'agosto del 43, che determinò il crollo del soffitto. Alla fine degli anni 70 la situazione pareva disperata e qui entra provvidenzialmente in scena Pipin Brambilla a Barcellona, che dedicherà oltre 20 anni di vita e di lavoro, dal 77 al 99, dal 1977 al 1999, al restauro della scena leonardesca grazie all'indispensabile contributo finanziario, oltre che organizzativo, tecnologico e culturale da parte della Olivetti, a partire dal 1982. Infatti, compiuti gli interventi preliminari di pulitura e campionatura, il lavoro non avrebbe potuto essere portato a compimento con gli eccellenti risultati sotto gli occhi di tutti, senza avviare parallelamente un'approfondita indagine documentale e materiale, utilizzando tecnologie raffinate, ma soprattutto sarebbe stato vano senza garantire il risanamento ambientale con monitoraggio statico della parete, isolamento della sala con stabilizzazione della temperatura e dell'umidità, filtraggio dell'aria, abbattimento delle polveri e regolazione dell'intensità dell'illuminazione. Il restauro ci ha riconsegnato le stesure, autografi e superstiti, eliminando le aree di pittura, integrando in modo discreto le lacune e ridando vita per quanto possibile ai colori leonardeschi. Cenacolo 1495-98 circa, prima del restauro. Cenacolo in particolare durante il restauro. 1977-1999 Milano, refettorio di Santa Maria delle Grazie. L'ultima cena, pittura come regina.